Ehi, vi siete scordati di me! Non torneranno più! Vi prego, voi non capite, mi sono perso! Non è un nostro problema! Tu qui non puoi entrare! Passami il cacciavite! Eccoti come nuovo! E questo chi è? Come ti potremmo chiamare? Oh, ma certo! Tuono, la tua nuova famiglia! Sopra il solletico! Permettetemi di presentarvi il nuovo artista dello spettacolo! È più carino del coniglio! È inutile che fai le fusa, caro il mio intruso, per rimpiazzarci! Zio Lawrence, dobbiamo parlare di questo castello! Ho capito, si vuole approfittare del vecchietto! A me quel tipo non è mai piaciuto! Daniel vuole vendere il castello di nascosto da suo zio! Verremo cacciati tutti! Dobbiamo fermarlo! Ho avuto un'idea! Sono una predatrice! Vedrete di cosa sono capace! Via! Via! Andiamo! Oh, cacchietto! Il castello magico! Aiuto! Ma mi avevano detto che le carote facevano dimagrire! A Natale, al cinema!